Dentista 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 Padre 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 Foresta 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 Fumo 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 Zanziara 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 Sedersi Osso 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 Punto Dolce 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 Dentista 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 Padre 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 Foresta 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 Fumo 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 Zanzi Zanziara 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 Sedersi sedersi osso osso punto punto dolce dolce dietro a selvaggio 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 serratura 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 cane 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 arrabbiato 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 forchetta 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 tenere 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 tempi volpe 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 abiti conoscere conoscere dietro a selvaggio serratura cane arrabbiato forchetta forchetta tenere volpe volpe abiti abiti conoscere conoscere manzo manzo amaro amaro spazzola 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 mossa mossa tutti e due tutti e due a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato ottenere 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 stivali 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 aspettare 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 vittoria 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 manzo Manzo Amaro Amaro Spazzola Spazzola Mossa Mossa Tutti e due A buon mercato Ottenere Stivali Aspettare Aspettare Vittoria Vittoria Memoria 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 Interruttore Interruttore Attraverso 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 collo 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 il petto il petto indossare rana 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 mettere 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 solo solo bisogno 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 memoria memoria interruttore interruttore attraverso attraverso collo collo il petto il petto il petto indossare indossare rana s本当t rana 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 palestra pulito pulito palcoscenico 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 pazzo pazzo posta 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 aquila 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 volare volare righello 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 calzini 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 pensare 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 palestra palestra pulito pulito palcoscenico palcoscenico pazzo pazzo posta posta aquila aquila volare volare righello righello calzini calzini pensare pensare coraggioso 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 infornare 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 invitare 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 capitare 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 capo ponte ponte alluno alluno giovane giovane grande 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 dopo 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 acqua acqua coraggioso coraggioso infornare infornare invitare invitare capo capo ponte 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 alluno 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 giovane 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 grande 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 dopo dopo acqua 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 spalla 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 farfalla farfalla pollo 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 camicia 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 uccidere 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 luna correre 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 calcio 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 Coltello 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 Spalla Spalla Farfalla Farfalla Pollo Pollo Camicia Camicia Squillare Squillare Uccidere Uccidere Fortuna Correre Correre Calcio Calcio Coltello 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 Elefante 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 Trasportare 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 Il giro. Il giro. Il giro. Arriso. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Palla volo. Palla volo. Palla volo. Palla volo. Pompiere. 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 Studia. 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 gomma per cancellare alto elefante trasportare il giro riso in giro pallavolo pompiere pompiere studia gomma per cancellare gomma per cancellare alto alto forbici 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 facile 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 probare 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 sandwich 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 ascolta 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 vivere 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 basso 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 marmellata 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 aiuto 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 messaggi messaggio forbici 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 sandwich ascolta ascolta vivere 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 basso messaggio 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 attiva corpo sognare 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 barbiere latte latte dado dado prendere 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 veloce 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 chiedere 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 mostrare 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 corpo corpo sognare sognare barbiere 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 latte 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 dado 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 punto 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 prendere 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 veloce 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 chiedere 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 mostrare mostrare preoccupazione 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 fermare giocare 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 scrivi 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 astuccio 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 pane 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 cena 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 ancora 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 asset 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 piede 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 preoccupazione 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 fermare fermare giocare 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 scrivi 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 astuccio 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 piccola pane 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 cena ancora ancora assetato assetato piede piede uzo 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 nanna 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 nonna arretrato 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 tartaruga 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 seguire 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 stare stare in piedi stare in piedi umano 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 penne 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 saltare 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 contro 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 uzo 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione stomaco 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 delfino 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 opio bene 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 figlio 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 sangue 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 di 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 pepe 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 caramella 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 muscolo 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 prima prima colazione prima colazione prima colazione stomaco stomaco ciao iones l ihnen dil l n il abbiamo Bene. Figlio. Figlio. Sangue. Sangue. Di. Di. Pepe. Pepe. Caramella. Caramella. Muscolo. Muscolo. Gesso. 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 Pesce. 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 Blu. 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 Femmina. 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 Genitori. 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 Romanzo. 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 Costoso. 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 Perdere. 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 Infermiera. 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 Danza. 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 Gesso. Gesso. Pesce. Pesce. Blu. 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 Femmina. Femmina. Genitori. Genitori. Romanzo. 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 Costoso. Costoso. Perdere. Perdere. Infermiera. Infermiera. Danza. Danza. Piace. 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 Riempire. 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 Parlare. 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 Amico. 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 Giardino. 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 Cravatta. Cravatta. Cravatta Cravatta Debole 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 Friggere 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 Dare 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 Marrone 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 Piace Riempire Parlare Amico Amico Giardino Giardino Cravatta Debole Debole Friggere Friggere Dare Dare Marrone Marrone Fiore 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 Guardia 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 Grazie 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 Conservare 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 nonno giacca eroe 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 terquino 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 ufficiale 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 capire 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 fiore fiore guardia guardia grazie grazie conservare conservare nonno nonno giacca giacca eroe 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 terquino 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 ufficiale ufficiale capire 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 porta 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 mucca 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 fabbrica fabbrica trigione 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 lode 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 mucca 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 Bocca Dai un'occhiata Dai un'occhiata Votazione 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 Segreto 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 Pagare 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 Porta Porta Mucca Mucca Fabbrica Fabbrica Trigione Trigione Lode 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 Votazione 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 Segreto Segreto Pagare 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 Coniglio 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 Presente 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 Dipingere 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 Cucinare. Arrivo. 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 Piatto. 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 Autunno. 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 Aula. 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 Presto. Presto. Coniglio. Coniglio. Medico. Medico. Presente. Presente. Dipingere. Dipingere. Cucinare. Cucinare. Arrivo. Arrivo. Piatto. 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 Autunno. Autunno. Aula. Aula. Pagmina. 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 Orologio Madre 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 Sedia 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 Risposta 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 Dispessore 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 Ventoso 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 Notare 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 Soffio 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 Serpente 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 Pagimento Pavimento Orologio Orologio Madre Madre Sedia Sedia Risposta Risposta Dispessore Dispessore Ventoso Ventoso Notare Notare Soffio Soffio Serpente Serpente Odiare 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 adesso morire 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 lezione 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 piano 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 nipote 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 cibo cibo vecchio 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 pasto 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 menzogna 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 odiare odiare adesso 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 morire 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 lezione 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 pieno lezione lizione lezione piano Vecchio Vecchio Pasto Pasto Menzogna Menzogna Hanedra Hanedra Amore Maiale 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 Coppia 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 Animale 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 Contanti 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 Volere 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 Aquilone Aquilone Insegnante Hanedra Amore Maiale Coppia Animale Parte inferiore Contanti Volere Volere Aquilone Insegnante Insegnante Tritare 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 Chiaro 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 Vivo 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 Insegnare Ridere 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 Difficile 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 Ciar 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 Topo topo dormire tritare chiaro vivo vivo matita sia sia topo topo dormire dormire scusa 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 piangere piangere dito del piede dito del piede caldo caldo tesoro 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 caldo NUVOLOSO GUARDA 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 VENIRE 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 SCUSA SCUSA PIANGERE PIANGERE DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE CALDO CALDO TESORO PRANZO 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 COSTA COSTA NUVOLOSO NUVOLOSO GUARDA GUARDA VENIRE VENIRE NUTRE CANTARE CANTARE CĂNARE CANTARE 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 VIAGGIO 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 Lavoro Orgoglio Orgoglio Ginocchio Ginocchio Giù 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 Verdura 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 Piccolo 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 Pisello Cantare Cantare Viaggio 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 Lavoro Lavoro Orgoglio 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 Piccolo Piccolo Guidare Guidare Pisello Pisello Nero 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 Verdi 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 Caccia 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 Passaggio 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 Torre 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 Gotata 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 Potata Potata Zio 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 Donna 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 Povero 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 Colpire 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 Nero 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 Verdi Verdi Caccia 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 patata zio gonna povero povero colpire colpire bicicletta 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 vedere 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 lungo lungo magro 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 trova trova lieto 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 bere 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 orecchio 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 spiacente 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 Nel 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 Bicicletta Bicicletta Vedere Vedere Lungo Lungo Magro Magro Trova Trova Lieto Lieto Bere Bere Orecchio Orecchio Spiacente Spiacente Nel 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 Indietro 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 Disegnare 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 Enorme enorme sopra sopra aspro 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 triste contare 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 raccontare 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 programma programma indietro indietro disegnare disegnare enorme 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 sopra sopra aspro aspro triste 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 e e e e RACCONTARE RACCONTARE PROGRAMMA PROGRAMMA SPINGERE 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 MALATO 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 POLIZIOTTO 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 LIBRO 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 MOLTO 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 PARTIRE GATTO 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 LAVANGIO lavaggio chiamata chiamata prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito spingere spingere malato malato poliziotto poliziotto libro libro molto molto partire partire gatto gatto lavaggio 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 chiamata chiamata prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito naso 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere ciotola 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 Corto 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 Riposo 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 Turna Turna Turno Turno Grigio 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 Arrendere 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 Camminare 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 Grido Grigio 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 Naso Naso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Ciotola Ciotola Presto Ciotola Corto Ciotola Corre Reredere Tratelare Corre Corre Grigio Grigio Rendere Rendere Camminare Camminare Grido Grido Immagine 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 Brutto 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 Formica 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 Imparare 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 Crescere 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 Gamba Gamba Mangiare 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 Dire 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 Irr Fresco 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 taglio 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 immagine immagine brutto formica imparare crescere crescere gamba gamba mangiare mangiare dire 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 fresco fresco taglio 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 gli sport gli sport gli sport pollice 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 occhio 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 provved inviare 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 su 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 colla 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 catturare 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 sporco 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 cappello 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 orso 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 pollice occhio occhio inviare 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 su su u u colla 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 cuore ru Catturare Sporco Sporco Cappello Cappello Orso Orso Passo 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 Uoavo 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 Bagnato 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 Famiglia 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 Affamato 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 Lento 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 Tirare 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 Appena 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 Avere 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 Passo Uovo Bagnato Famiglia Famiglia Affamato Lento Tirare Tirare Appena Appena Avere Avere Cavallo Cavallo Presto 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 Gioia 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 Mano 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 Godere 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 Borsa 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 Freddo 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 Rompere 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 Prendere Acquistare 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 Mano Godere Godere Giallo Borsa Borsa Freddo Freddo Rompere Rompere Finire Finire Acquistare Acquistare Insieme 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 Restare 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 Colore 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 Figlia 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 Buco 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 Bum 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 Bella. Valle. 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 Insieme. Insieme. Restare. Restare. Colore. Colore. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Figlia. Figlia. Vendere. Vendere. Buco. Buco. Bomba. Bomba. Bella. Bella. Valle. Valle. Esame. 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 Gomito. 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 Esame. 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 dito leggere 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 sposare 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 visita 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 abbaiare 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 capra esame esame gomito gomito destra destra asciutto asciutto dito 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 leggere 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 spasare posare spasare visita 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 abaiare abbaiare capra capra scrivonia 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 dente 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 raccogliere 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 speranza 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 forte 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 scarpe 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 mela mela maiale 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 bollire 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 viso scrivania scrivania dente dente raccogliere speranza speranza forte forte scarpe scarpe mela maiale maiale bollire bollire viso viso assente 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 prima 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 zuccher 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 male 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 cucina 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 pantaloni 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 ziola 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 leone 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 paura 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 braccio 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 assente assente prima prima zucchero male cucina cucina pantaloni pantaloni viola viola leone leone paura paura braccio braccio spino